Ma come sta? Mica tanto bene, subito dopo la notizia della sconfitta ha avuto uno sciocco, una specie di amnesia ha rimosso, pensa che sia rimasto tutto come prima E noi continuiamo a farglielo credere dobbiamo pensare alla solidità del governo Ciao ragazzi bella vittoria Milano eh Piditeri sarà un buon sindaco e la Milano da bere devo chiamare il mio amico Bettino Ma Bettino è... Dai zitta che è il tuo sito, chiamalo, gli farà piacere Sapete, per il prossimo campionato vorrei regalare al Milan un nuovo straniero Ah si, ci dica, chi presidente? Un olandese, un certo Marco Van Basten Sa chi me ne ha parlato benissimo Ma sta delirando Non più di altre volte Per la puntata di Colpo Grosso è ancora presto Perché intanto non ci ascoltiamo un po' di musica? Ghedini, accendi un po' la radio Ma certo, presidente Oh Dio, una tarantella Cambiate, per favore Non so perché, ma questa musica napoletana mi crea un senso di angoscia Oh Dio, una vita al cuore Cambia Ghedini, che gli prendo un infarto Odio Napoli I napoletani I cantanti napoletani Ma perché odio Napoli? Perché si è comprato Maradona Ah, è vero Devo parlare con un sacco Grazie